Voglio tornare negli anni 90, le dische in bolla e la gente che salta Con il petrolio a 090, la tipa 90 e la musica dance Voglio tornare negli anni 90, le dische in bolla e la gente che salta Con il petrolio a 090, la tipa 90 e la musica dance Vieni qua aiutarci Ricaviamo il mondo Permesso Buon Dio Vedi stavo venendo già sopra Stiamo decidendo la logistica dove dormire E c'è questa fantastica mazzardina C'è che se la sente di bere e poi ubriaco andare sopra e si è bisogno di andare in bagno Scendere giù per questa scala che c'è non so ragazzi mi spiego Mattia dove vuoi dormire? Io sopra Vedi? Ti ho fatto studiare anni e anni di sacrificio Sono le figia, pigia, pigia cosa che vorrei fare allora al figio Guarda che già beve, già beve Fefo, fefo Usame E' un video? Continua a mangiare Ho venuto un po' di vino Così è normale Non riesce neanche la telecamera a mettere a fuoco Ci metto un quarto d'ora a mettere a fuoco Guarda Scusi signor Stefano parla Come erano gli zuccherini prima? Mi sto un po' sul cazzo Non è da poco spiritoso No ma vuoi un po' il zuccherino? Buongiorno Giulia Buongiorno Dormiti bene? Sono le 12 Siamo pronti per andare con me Ciao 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 Non so dove sto inquadrando Non lo so Guarda che c'è la bimba che vuole bella Primo gennaio 2019 Ore 13 e 45 Aspetta Ciao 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 Buon rientro a casa Buon rientro a te la camera Ciao Voglio tornare negli anni 90 Le disco in bolla E la gente che salta Con il petrolio a 0 90 La tipa 90 E la musica dance Buon rientro a te la perceived